Un pia al cuore, guardo un pia al mio cuore, gente che nasce e che muore. Io di sora qualche amico che scava con quattro pic, e quando a me ne sa l'aspetta, arriva una fontana di acqua netta. Attorno al mio cuore, guardo attorno al mio cuore, gente che nasce e che muore. Sopra qualche amico che scava con quattro picconi, e quando meno se l'aspettano, sgorga una fontana d'acqua pulita. Grazie Marta. Prego.